maltempo minaccia il maltempo si avvicinava dovevamo salvare i nostri amici era difficile ma ce l'abbiamo fatta vai forza ha morto il caprone buttiamogli l'acqua addosso al caprone perché ha fatto lo sgambetto non lo dovevi fare lo sgambetto caprone basta dai ok basta biondi fatevi Ale va a fare il tuffo pure tu la telecamera mi stai sbagliando è morto caprone ti fai questo bagno voi ma i tuffi li dovete fare i tuffi Ale pure tu vieni Ale fa pure tu i tuffi ma perché non li fai tu se fai tu 3 2 1 c'è via bassi su la capra bravi vai lascia stare adesso vabbè alla prossima è morto capone ha morto il caprone adesso lo dice ha morto il caprone adesso vediamo la reazione ha morto il caprone ha morto il caprone mini prosciutti ambulanti adesso dice ha morto il caprone i porcellini vogliono attaccare il caprone tu il concetto di fattoria non l'hai capito è morto il caprone ha morto il caprone un gelato da zia va zia arriva il gelato fa trabù 50 euro vai zia vai zia non c'è l'ate 50 euro che fai qui pedala pedala come veloce c'è sta catena dove sta c'è una cicletta bravo la cicletta non ti muovi piccolo boss cosa fai qua nell'acqua vai che stai facendo a morte il caprone a morte il caprone a morte il caprone di cacca da oggi in poi il motto è a morte il caprone a pallone a pallone dove lo puoi prendere no tu io lo puoi prendere si so prendere ah è due eh dai forza è morto il caprone dopo mangiato si digerisce con i bambini vai vai ma dov'ai non c'è un gambino grazie